Nulla va più. Grazie. Nove. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Ventitré. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Ventiquattro. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Zero. Verde. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Tre. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 35. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 12. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 16. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 16. Rosso. 31. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 29. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. 20. Nero. 22. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 20. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 20. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 34. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 28. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 34. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 8. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 9. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 25. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 9. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 33. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie 31. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie 32. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie 32. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie 3. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie 3. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie 3. No. Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Undici. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Tredici. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 23. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 29. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 28. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Grazie. 29. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 29. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 13. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 2. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Utme puntate. Prego. 3. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 23. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 21. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. 23. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Noudine. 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 ... ...